La dura vita del rock e roll. Non ce la faccio più, è dura questa vita. Molto dura. Si dovrebbe fare qualcosa, dovrebbe cambiare questa situazione. Una vitaccia. Dove siamo Davide? Siamo virgiliano credo. Siamo venuti a lavorare. Sto lavorando, purtroppo. Lavoriamo in questo sole infernale. Molto dura la vita delle rock stars. Infatti chiediamo aiuto. Non ne possiamo più.